Gerry Melucci, teatrando. Sospensione sul palco, e di scena la finzione. Lasciamo la rovista il più gracile dei colli. Scarpette rosse si muovono immacolate. Di altro rosso saranno macchiate. Suggestione nell'aria. Del resto la trama era chiara. Un colpo di tosse in sala scuote la tensione. L'irrepreensibile maggiordomo innaffia sul terrazzo. Appassiti fiori. Non è solo. Ha mille occhi addosso. Tra bisbigli si ode io. Non l'avrei mai fatto. Il copione più disfotico del destino. Nel microcosmo accade. Scorrono diapositive simili a cascate. Di vita, di annoiati lustri. Attoniti, gli spettatori. Ci si vedono, sbigottiti. Applaudono. Grazie. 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 Grazie.